Con una voce che persuade, tu dici, è l'ora, tu dici, è tardi, voci che cadi blanda dal cielo, ma un poco ancora, lascia che guardi l'albero, il ragno, l'ape, lo stelo, cose che ha molti secoli, un anno, un'ora, e quelle nubi che vanno. No, lasciami in moto qui a rimanere, frattanto moto da ale e di fronde, e udire il gallo che da un podere chiama e da un altro risponde, e quando altrove l'anima è fissa, gli strilli di una cincia che rissa, e suona ancora l'ora, e mi manda prima un suo grido di meraviglia, timulo, e quindi con la sua blanda voce di prima parla, e consiglia, e grave, grave, grave mi inquora, mi dice, è tardi, mi dice, è l'ora. Tu vuoi che pensi dunque al ritorno, voce che blanda cadi dal cielo, ma è bello, è questo poco di giorno che mi traluce come un velo, lo so che è l'ora, lo so che è tardi, ma un poco ancora lascia che guardi, lascia che guardi dentro il mio cuore, lascia che io viva del mio passato, se c'è sul bronco sempre quel fiore, se io trovi un bacio che non ho dato, nel mio cantuccio d'ombra rumita, lascia che pianga sulla mia vita, e suona ancora l'ora, mi squilla due volte, un grido quasi di cruccio, e poi, tornata blanda e tranquilla, mi persuade nel mio cantuccio. E tardi, è tardi, è l'ora, sì, ritorniamo dove sono quelli che amano ed amo.